Я так уж подробно не знаком с показаниями, которые давал господин Коми, бывший глава Федерального бюро расследований ФБР США. Ну, некоторые вещи мне известны, конечно. Ну, какие у меня в этой связи мысли возникают? Первое, на что я обратил внимание, господин бывший директор ФБР сказал, что он считает, что вмешательство России в выборный процесс было. Никаких доказательств он при этом не приводит опять. Но, как он говорит, влияние на наши умы, на то, как мы должны поступать, было. А вообще, это разве в мире есть по-другому? А вот постоянная американская пропаганда, постоянная подпитка НПО американско-ориентированных, причем выделяются прямые деньги на это. Это что, не влияние на наши умы и не попытка повлиять на то, как мы должны действовать в ходе избирательных кампаний? Да и из года в год это продолжать. Вот возьмите этот самый глобус, крутаните пальцем, тыкните в любое место. Там американские интересы. И там точно их вмешательство. Но я это знаю в разговорах практически со всеми руководителями глав государств. Ну, все просто не хотят ссориться с американцами. Никто прямо об этом не говорит. Но все говорят одно и то же. Поэтому здесь нет ничего необычного. А чего они хотят? Чтобы все просто голову склонили. У нас есть свое мнение. Мы его открыто высказываем. Но это не какая-то подпольная, подрывная деятельность. Но мы высказываем свою точку зрения. Это первое. Второе. Он сказал, что он не видит, у него нет никаких доказательств о том, что мы вмешивались в подсчет голосов. Но, слава богу, хоть это. Уже хорошо. Дальше. Он вдруг сказал, что он записал разговор с президентом, а потом через своего друга передал этот разговор в средства массовой информации. Но это уже звучит и выглядит очень странно. Когда руководитель спецслужбы записывает разговор с верховным главнокомандующим, а потом еще через своего друга передает в СМИ. А чем тогда директор ФБР отличается от господина Сноудена? Тогда он не руководитель спецслужбы, а он правозащитник, который защищает определенную позицию. Кстати говоря, если в этой связи против него будут обращены какие-то там преследования, возникнут и так далее, мы и ему готовы будем предоставить политическое убежище в России. Он должен об этом знать. Buongiorno, faccio un'improvvisata ai miei lettori su Facebook collegandomi con la diretta dell'intervista di Putin, intervista annuale con domande e risposte. Non so se riuscirò a far vedere anche simultaneamente la simultaneamente alla diretta di Rattli, che in questo momento sto guardando con una purtroppo doppia traduzione. Cercherò comunque di tradurre velocemente le risposte, poi faremo il montaggio e la daremo su Pandora TV mettendo anche le immagini di Putin. Per il momento devo dire che sono solamente domande di politica interna prevalentemente. La domanda che è stata fatta riguarda le questioni abitative nell'estremo oriente russo. 300 с лишним миллионов выделилось на жилищные проблемы.
Ci sono evidentemente diversi problemi che riguardano le condizioni sociali in questo momento. In Russia ci sono dei problemi, credo che una delle ragioni per cui Putin sta concentrando le risposte sulle questioni interne è ovviamente legata alla vicenda delle recenti manifestazioni organizzate dall'opposizione, su cui la stampa occidentale sta, almeno la stampa americana, sta facendo un notevole rumore. E quindi evidentemente Putin vuole dare una risposta proprio ai problemi sociali. Ci sono, in questo momento sta facendo vedere il nuovo sistema che hanno messo in atto, cioè chi fa la domanda viene presentato al pubblico attraverso gli schermi televisivi con la sua praticamente raffigurazione, la sua caratteristica, come si dice in russo, cioè chi è, da dove viene, che cosa fa, come lavora, dove lavora, eccetera eccetera, qual è la sua condizione sociale, la sua figura fisica. Ci sono anche le immagini di persone che fanno le domande sullo sfondo, una quarantina di ragazze che rispondono, ragazze e uomini che rispondono alle domande. Si sente anche la domanda e si vede chi fa la risposta, chi fa la domanda in video. In questo caso la domanda riguarda gli stipendi. Ecco, qui c'è una prima domanda di politica estera: come lei vede il futuro delle due repubbliche del Donbass, la Repubblica di Donetsk e la Repubblica di Lugansk? La domanda riguarda, dobbiamo aspettarci una prima lady del paese, cioè insomma lei si risposa dopo essersi divorziato? Domanda su Kudrin, il consigliere di politica economica molto criticato perché è troppo filo occidentale. Vediamo un po' cosa risponde su questo che mi interessa capire. People hanged during Stolypin times. Purtroppo devo dire che mi dà molto fastidio il fatto che c'è la doppia traduzione in inglese che mi sta disturbando il sonoro. As for this land benefits, one hectare of per il momento land sta rispondendo alla questione interna ancora sui salari. Well, there are issues, and the biggest issues are in the Primorye region, sull'estremo oriente russo. In February, we took a decision to empower every person if they want to relocate to the Far East. We gave everyone the right to get that plot of land the size of 1 hectare, and we had like 92,000 applications, and we had a website, special software that was supposed to process those applications, and there were some failures. Sto guardando che su Rappli ci sono in questo momento 419 spettatori attuali, di cui 48 sono positivi, 24 sono negativi. Non so che cosa significa questo contatore, se è un contatore internazionale o un contatore italiano. Comunque l'impressione è che ci siano più spettatori che ci stanno guardando Putin che non quelli che sono su Rappli in questo momento. A quanto pare 423 in questo momento. Non vi dico i dettagli della risposta sui salari dell'estremo oriente russo. Listening to what you just told us, they will respond. What's the biggest problem? We don't have a real cadastro, a real land registry. Mi arriva una segnalazione da Margherita Furlan, che adesso interrompo per un istante la diretta e vado a prendere il video in russo, così almeno sentirò direttamente. Ecco, vediamo un po'.
vediamo se ci riesco. Allora, sì, sì, eccoci, questo è il video in russo. Perfetto, oh, che meraviglia. Adesso sento direttamente. Sentite la voce direttamente in russo, anche voi spero, sì. Несмотря на то, что с Дальнего Востока действительно приходит много жалоб и нареканий на то, как на практике выделения земли по этой программе, из других регионов жалуются на то, что когда же этот гектар станет не только дальневосточным, но и всероссийским. Например, вот Василий Геннадьевич Денисов, город Благой, Тверская область, задает нам такой вопрос. Планируется ли расширить программу «Дальневосточный гектар» в масштабах всей страны? Неужели в России не осталось пригодных земель? Questa è la domanda perché il governo russo ha messo in vendita a bassissimo prezzo terreni nell'estremo oriente con lo scopo evidente di, come dire, popolare, di colonizzare dal punto di vista umano terre che sono non utilizzate. E la domanda è se questo programma continua, non è che lo Stato che è il proprietario del demanio, dell'immenso demanio siberiano, resterà senza terra. In realtà il programma sta avendo un certo successo e molti cittadini vanno a comprare, diciamo così, ma per un prezzo assolutamente ridicolo, terre incolte nelle aree dove evidentemente si potrà svolgere un'attività di carattere economico o agricolo o di allevamento del bestiame, eccetera eccetera. Questa è una tendenza forte e Putin sta, mi pare, rispondendo che non ci sono preoccupazioni di questo genere perché la quantità di territorio è talmente vasta che non ci sono problemi da questo punto di vista. Semmai il contrario, l'idea è di occupare le terre che non sono utilizzate e darle in gestione privata ai cittadini che hanno voglia di andare a lavorare. Adesso sento un po' esattamente. Lui spiega che in realtà non viene data in proprietà, bisogna prima di tutto fare un certo periodo di 5 anni di sperimentazione che vengono sostenuti anche con un contributo di prestito delle banche statali e poi dopo si vede, cioè non è che viene data la terra in proprietà definitiva, ma si verifica la volontà di questa gente di rimanere effettivamente sul territorio. È una forma di incentivazione indiretta, interessante, bisognerebbe studiarla, io devo dire la verità non l'ho fatta fino ad ora, ma è una mossa interessante, bisognerebbe vedere quanti soldi vengono dati in prestito a chi tenta questa avventura, che garanzie vengono date e soprattutto quando diventerà proprietà eventualmente. Adesso stiamo a vedere qual è il quadro generale. Qui c'è un servizio dalla regione di Balashika, nella zona di Balashika. Здравствуйте, сегодня дождь и не очень хорошая видимость, но гигантские мусорные отвалы заметны в самом сердце микрорайона. Ecco, questa è una questione che riguarda per esempio le discariche di rifiuti, anche da loro ci sono dei problemi e qui si sta mostrando attraverso un drone dall'alto l'immensa discarica che è stata costruita. Penso di essere nuovamente in diretta, sì, sono di nuovamente in diretta, ero stato interrotto da una telefonata e stavo spiegando che questa è una, di fatto una manifestazione di cittadini di questo quartiere di Balashika, se non sbaglio, dove è stata messa in piedi questa enorme discarica non lontano dal centro abitato e dice la donna che è stata intervistata in questo momento, dice non si può respirare, cioè, cose simili a quelle che stanno accadendo in quasi tutte le città italiane, non parliamo di Napoli, Roma, dappertutto c'è il problema di questo mondo, diciamo così, sto commentando io, ma la questione è identica, qua e là, di un mondo che ormai è soverchiato dalla discarica, cioè noi non soltanto stiamo producendo cose inutili in gran parte che servono per tenere in macchina artificialmente una macchina, per tenere in vita una macchina produttiva, ma allo stesso tempo stiamo riempiendo il mondo delle nostre discariche fisiche e discariche nell'aria, nell'ambiente.
Su questo punto la Russia non è, devo dire, molto in posizione migliore della nostra, anzi ho l'impressione che in molte regioni, in molte zone del paese la situazione sia peggiore, e questo sta salendo. E tra l'altro il fatto che si mostrino in televisione coloro che protestano è un altro segno, diciamo, di una certa modernizzazione, non si nasconde più la realtà, anche perché la gente fa sentire la sua protesta e le sue richieste di modificazione della situazione. Quindi in qualche misura è un piccolo segno di una risposta pubblica alla protesta della gente. Putin sta spiegando quello che si sta cercando di fare. Quest'anno tra l'altro è l'anno dell'ecologia per i russi. E lui sta annunciando che stiamo sviluppando un programma di riciclaggio della parte riciclabile della spazzatura. Devo dire che anche a Mosca il riciclaggio dei rifiuti è in uno stadio molto arretrato. E quindi qui quello che sta spiegando Putin, stiamo facendo, ecco, dice, abbiamo investito 5 miliardi di rubli per affrontare i più urgenti problemi legati appunto alle discariche e allo smaltimento dei rifiuti. Chiedo al governo e ai governatori delle regioni di utilizzare nel modo migliore queste risorse che sono state messe a disposizione. 5 miliardi non è una grande somma, devo dire, dal punto di vista della Russia e delle sue dimensioni. La legge c'è, dice Putin, per disfarsi di questa parte, della maggior parte dei rifiuti. Perché? Però c'è stato un ritardo, senza dubbio. In condizioni di crisi economica molte imprese hanno chiesto al governo di rinviare le misure d'emergenza che erano state decise, perché in condizioni di crisi economica non ce la fanno a migliorare, diciamo così, lo smaltimento dei rifiuti, e quindi vuol dire li cacciano via, li gettano via in modo caotico per non avere altre spese per sistemare le cose nel modo più semplice possibile. Insomma, questo è, per essere molto franchi, è il capitalismo. Non è che il capitalismo russo è migliore del capitalismo nostro, mi pare evidente. E qui Putin mi sembra che faccia fatica a spiegare come stanno le cose. Spero di riuscire a fare il montaggio delle immagini, perché non riesco a capire se voi state soltanto sentendo il sonoro di Putin e in parte il mio, e se riuscite a vedere anche le immagini. Sarebbe importante che riusciste a vedere le immagini, ma siccome questo sarà registrato e noi sono in diretta con voi, ma poi lo mettiamo registrato su Facebook, e quindi potrete vedere anche le immagini della gente, Putin che risponde. Mi scuso per questa improvvisazione, ma io sono stato, come dire, in viaggio, sono andato a Sochi, anzi vi annuncio che oggi o domani avrete il primo reportage da Sochi, dalla Crimea, dove sono andato a vedere il ponte di Kerch che collega la Crimea al Kuban, un grosso momento interessante da commentare, e quindi oggi vedrete una parte di questo, ma il motivo è che io non ero qui, quindi non sono stato in grado di programmare adeguatamente questa diretta, ma ve la do lo stesso, perché è un po' un segno della situazione interna della Russia, che siccome nessuno la racconta, è bene che almeno Pandora TV riesca a raccontarla. Quindi vi do qualche spiccio. Anche qui di nuovo Irkutsk, Baikal, cioè la Siberia centrale. Questo è un altro servizio sulle rive del lago Baikal, il più grande lago di acqua dolce del mondo. Le immagini sono bellissime.
C'è un'isola al centro del Baikal, pieno sole, una giornata bellissima, limpidissima. Поскольку по местным преданиям считается, что скала Шаманка, мыс Бурхан, это особая сакральная. Stanno mostrando questa isola che sta proprio al centro del lago Baikal. Qui cominciano ad arrivare i turisti, dice il giornalista che fa il servizio, in diretta però. C'è un villaggio sulla riva, non dell'isola ma del lago, dove abitano 1500 persone, dove arrivano migliaia di turisti al giorno, a quanto pare. In effetti, io sono stato due volte sul lago Baikal, vi devo dire la verità che è uno spettacolo assolutamente di una bellezza strepitosa, quando naturalmente c'è il sole, quando c'è ghiaccio, ghiaccia il lago Baikal. È un mare intero che ghiaccia. Чуть ли не в резервации. Дело в том, что несколько лет назад в России существенно ужесточено природоохранное законодательство. И водоохранная зона Байкала теперь распространяется на десятки километров вглубь. И люди говорят, что если дословно выполнять закон, то им decine e decine di chilometri della costa del lago Baikal sono stati dichiarati zona di particolare interesse naturalistico e quindi sono state inasprite tutte le norme che prima non c'erano, che consentivano di scaricare nel lago l'abitante locale che del villaggio di Kujir, dell'isola di Olkhon, l'isola si chiamava così, sta dicendo che non ci sono strade. Ecco, una delle cose principali è che non ci sono strade costiere e quindi quando ci si muove nella natura, guastandola e deteriorando una natura tra l'altro molto delicata, perché le condizioni climatiche sono quelle che durante l'inverno è tutto gelato e breve periodo estivo è diciamo molto violenta, una forma molto violenta di manifestazione della natura che ha poco tempo per manifestarsi, ma lo fa in modo estremamente rapido tra giugno, diciamo luglio, massimo luglio e una metà di agosto, e quindi il territorio è estremamente delicato e suscettibile di gravi danni se viene modificato l'equilibrio. Insomma, in poche parole, è una situazione specifica dei paesi che sono nella zona vicina, che confina con quella del terreno ghiacciato, loro lo chiamano Merzlata, o in inglese si chiama permafrost, anche noi lo chiamiamo permafrost, cioè il terreno è molto gelato subito sotto la superficie. Si sta spiegando queste cose anche ai russi, che le sanno un po' più di noi, ma che non siamo abituati al permafrost, e di questo si sta parlando, come preservare la natura. Risponde Putin adesso. Dice: l'ho visto, sono stato recentemente proprio a Balashikha e mi sono accorto che non c'è abitudine di seguire le norme ecologiche della gestione del territorio, non c'è nella gente, non c'è nell'amministrazione, cioè bisogna creare una cultura. Ecologiche norme e требования. Ecco, lui dice: avete detto che noi abbiamo inasprito troppo le norme di tutela ecologica, però intanto noi abbiamo degli obblighi internazionali, perché questa regione del mondo ha un'importanza che va al di là dell'importanza dei confini russi, quindi noi dobbiamo mantenere questi impegni mondiali e quindi conservare questo ambiente per non solo per i russi ma per il mondo intero. Статусу и значению Байкала, она должна соответствовать и потребностям людей, которые там уже живут.
Ma c'è anche il problema di elaborare delle leggi che non rispondono solo alle norme internazionali, ma che rispondano anche alle norme della vita della gente locale. Quindi ci sono diverse questioni. Noi non possiamo e non vogliamo complicare la loro vita oltre un certo limite, ma c'è una contraddizione obiettiva tra le esigenze di salvaguardare la natura e le esigenze di mantenere una vita normale, anche molto negativa per la natura delle persone che ci vivono. Вместе с вами поработаем. Повторяю, вместе с экологическими организациями, которые должны следить за тем, чтобы здесь мы не перестарались. Но сделать это точно совершенно нужно. Я думаю, что наши обязательства перед международными структурами не пострадают от этого. У них, кстати говоря, там... Faccio vedere l'immagine. О людях прежде всего думают. Почему, почему мы не можем поступить так же? Я не понимаю. Обязательно будем делать это. Спасибо, Альхон. К нам в редакцию поступило очень много вопросов от молодых мам. И мы решили отправиться в один Molte из перинатальных центров, открывшихся в республике дали маме, giovani, дали giovani маме. Città di Уфа, Russia, Europea. Come vedete, come vedete, anche questi sono servizi in diretta, tutto questo va detto, viene fatto in diretta, ma naturalmente i servizi sono, sono predisposti in anticipo e come potrei dire, è chiaro che questi servizi sono il risultato di un precedente lavoro di indagine sulle domande che sarebbero arrivate e quindi sapendo che molte domande avrebbero riguardato la vita delle popolazioni, si cerca di rispondere a molte delle domande più numerose e questo è il, diciamo così, il meccanismo con cui è stata costruita questa diretta, intervista in diretta di Putin, che ripeto, sfortunatamente le domande di politica esterna, di politica internazionale non sono ancora affiorate, ma io ho l'impressione che sarà praticamente tutta così questa conferenza stampa. Non ho ancora visto chi sono i giornalisti presenti in sala, se sono stati invitati anche giornalisti stranieri, quindi è difficile prevedere come si svolgerà questa conversazione con il pubblico russo. Dice, in questo momento lui dice che ci sono milioni e milioni di persone che stanno guardando il programma in questo momento, sebbene sia in orario lavorativo, ma sicuramente molti guardano e soprattutto guardano perché le domande sono riguardanti la vita quotidiana, dove gli interessi diretti dei cittadini sono chiaramente prevalenti. Non stiamo parlando di questioni che riguardano gli specialisti, diciamo. Quindi, ripeto, adesso io non so quanto tempo riusciremo a rimanere online, ma credo che se non appaiono domande di carattere internazionale che riguardano la situazione mondiale, non la facciamo così lunga, diciamo. Andiamo un po' a vedere, non so fino a che punto vi interessa, mandatemi anche dei messaggi se queste questioni che io vi sto mostrando sono questioni interessanti anche per voi, per capire, diciamo. Vedo che Bob Preda mi chiede, bisogna chiedersi quale sia il margine di crescita in Russia per garantire un adeguato ricambio generazionale in prospettiva futura. Ora, qui c'è interessante la domanda di Preda, perché in realtà c'è una discussione molto forte in Russia sullo stato demografico del paese. Le tesi sono un po' contrapposte. Putin recentemente, anche nell'intervista che vi daremo, che ha rilasciato a Oliver Stone, ha detto che negli ultimi 3 anni c'è stata una netta inversione di tendenza, cioè il numero dei nati ha superato nettamente il numero dei morti. Questa è la valutazione
l'abitazione di Putin, ma ci sono altre versioni che dicono, per esempio, il centro Levada, che è un centro diciamo indipendente di analisi sociodemografica, ha delle cifre diverse e dice che invece l'inversione di tendenza che c'era stata negli ultimi anni si è interrotta e di nuovo ci sono problemi di natalità, per cui esiste una domanda. Il popolo russo, intendendo il popolo russo, sta crescendo o non sta crescendo? E poi soprattutto c'è il problema che la Russia ha un flusso migratorio molto forte dall'esterno verso l'interno, che viene però essenzialmente dall'Asia centrale, non viene dalle parti dell'Europa. Ovviamente è difficile che ci sia qualcuno che in Europa emigra verso la Russia, salvo l'Ucraina. Naturalmente l'immigrazione dall'Ucraina è stata forte, e questa si tratta di etnia russa. Invece quello che arriva dall'Asia centrale non è di etnia russa e in qualche misura, va detto, non è neanche di religione ortodossa. Si tratta cioè di una immigrazione in qualche misura simile a quella a cui è sottoposta in questo momento l'Europa, cioè di popolazioni che hanno diverse religioni, soprattutto musulmani. E quindi il bilancio demografico della Russia del futuro rischia, uso questa parola per farvi capire, rischia di diventare un'immigrazione allogena, diciamo così, di altre civiltà, di altra cultura, come da noi. E quindi i russi, perlomeno non tutti, ma diciamo, molti russi paventano una modificazione della fisionomia culturale in senso lato della Russia. Questo è un problema rilevante dal punto di vista della stabilità interna della Russia e anche della stabilità politica. Su questo recentemente ho letto un articolo di un analista americano che naturalmente sottolinea questo: fra 20-25 anni la Russia sarà molto più musulmana di quanto è oggi, e questo ha degli effetti politici sulla gestione del paese, non c'è dubbio. Adesso sento poi esattamente cosa sta dicendo Putin. Qualcuno mi segnala che si sente poco, adesso forse avevo messo la mano sul microfono, adesso ho spostato, spero che sia meglio. Meglio, ecco, grazie. Paolo Poli mi dice che si sente meglio e anche Frontini mi dice che si sente meglio. Bello, perché si legge tutte le reazioni immediate. Bene, adesso cercherò di parlare più forte. Фертильном возрасте, как говорят специалисты, в возрасте деторождения, оно сократилось и существенно. Ecco, sta dicendo Putin in questo momento che la mortalità infantile si è drasticamente ridotta negli ultimi anni, anche grazie alle misure sanitarie. Ecco, per cioè, la mortalità infantile è rilevante, dice, da 37 a 25% in meno negli ultimi anni, se ho capito bene, c'è stata una riduzione secca della mortalità infantile, che era già relativamente bassa. Нам нужно, безусловно, что-то сделать для того, чтобы мы не попали в большую яму. Что? Ну, во-первых, у нас уже есть отработанные механизмы. Один из них, вы сейчас вспомнили, это материнский капитал, так называемый. Кстати говоря, свыше 7 миллионов семей, больше 7 миллионов матерей получили этот капитал уже. 7 milioni, questa è una cifra che non sapevo, 7 milioni di famiglie russe hanno ricevuto il cosiddetto materinsky capitale, cioè il capitale per favorire la nascita dei figli, insomma, per favorire la realizzazione della fertilità femminile.
Putin dice che le misure che sono state intraprese stanno dando risultati. È il futuro del paese, in poche parole. Ci vuole un intero sistema di misure, non sto parlando di una, non sta parlando Putin di una sola misura, un insieme di misure che devono essere organizzate, riguardano i servizi sociali, attorno alla famiglia, riguardano ovviamente i redditi. E ci sono molte giovani famiglie che non hanno ancora, che hanno cominciato l'attività, diciamo, la situazione familiare senza avere i necessari strumenti finanziari per sopravvivere, per sviluppare la famiglia. Quindi è chiaro che bisogna costruire una situazione in cui le giovani coppie siano in grado di reggere per poter pianificare il proprio futuro. Questo è chiaro. Закрыта проблема на 98 с лишним процентом. Tanto di telefonate che non hanno a che fare con questa diretta, per cui devo continuamente cancellare le chiamate in arrivo. Честно говоря, запланирована такая встреча с правительством, будем обсуждать. Я не хотел бы сейчас преждевременно говорить о том наборе, который будет предложен, но он будет предложен. Annuncia che ci sarà un sistema, un'intera serie di provvedimenti legislativi che dovrebbero fronteggiare esattamente questo problema. Ну, пока вы отвечали, пришел к нам вопрос от Татьяны Прокопенко из Кабардино-Балкарии. Расскажите, пожалуйста, о ваших внуках, сколько им лет, как их зовут? Кабардино-Балкария. Gli chiedono di sapere quanti nipoti ha e come si chiamano. В России, в Москве. И внуки у меня есть. Ho dei nipoti. Они тоже живут нормальной жизнью. Vivono in Russia. Наукой, образованием. Никуда не лезут, ни в какие там. Non si occupano, non si occupano di politica. Sono cittadini normali. Кто-то уже в детский сад ходит. Qualcuno sta ancora all'asilo. Какими-то принципами крови. Я хочу, чтобы они нормальными людьми были. Io vorrei che fossero tutti i miei parenti stretti, che fossero delle persone normali, che vivono come le persone normali. Стоит только мне сейчас сказать. Cosa posso dirvi? Posso dirvi nomi, età? No, non ve lo dico perché sarà più facile identificarli. Io voglio che restino dei cittadini privati. Vi prego di capirmi se io non dico queste cose, perché non voglio che siano coinvolti nella polemica e nella discussione pubblica che mi riguarda. Risposta molto, a mio avviso, che ha incontrato. L'applauso che sentite dice che la gente è stata soddisfatta da questa risposta. Molte domande delle mamme giovani da tutto il paese. Continuano le domande sulla politica interna, non vedo domande sulla politica estera, ahimè, per cui credo che ci saluteremo, credo sarebbe interessante, ma adesso prendo un impegno e cercheremo di mantenerlo, di moltiplicare questo tipo di commenti. Vediamo di organizzarci un po' più in anticipo. Io sono convinto, abbiamo fatto alcuni esperimenti, li divido con voi, e abbiamo visto che c'è un pubblico molto numeroso che desidera questo tipo di informazioni, probabilmente perché nessuno le dà. E questo è un grande paese vicino, anche questo vi sottolineo, vi invito a riflettere su questa mia riflessione. Noi abbiamo un paese come la Russia che ci sta proprio a fianco e di cui non sappiamo quasi niente, della sua vita interna, anche questo sarebbe un elemento importante, no? Invece noi abbiamo solo i corrispondenti in Occidente che raccontano in continuazione
in modo quasi ossessivo la vita dell'America, e noi non sappiamo nulla di loro, siccome la loro vita è altrettanto importante per noi della vita dell'America, anzi per molti aspetti non è sicuramente meno importante di quella, sarebbe importante dare queste notizie. Se avessimo una televisione nazionale, io credo che dovremmo farlo in modo sistematico, in modo equilibrato, per parlare di tutti, per conoscere il mondo che ci circonda, perché non ci sono decisioni possibili e buone se non sappiamo qual è il mondo che ci circonda. Quindi, detto tutto questo, io penso che noi moltiplicheremo questo tipo di possibilità, perché abbiamo la possibilità di darvi a Raptri tutte le cose importanti che accadono, dai canali russi le possiamo prendere, e io quindi mi impegno anche quest'estate, durante l'estate, a raccontarvi la vita russa, man mano che viene fuori dai loro canali, ve la raccontiamo, non per dire che è meravigliosa, che è migliore della nostra, non è così. Per molti aspetti no, non lo è, per altri sì, ma soprattutto per far vedere chi sono, come sono fatti, come si muovono, come sono vestiti. Tutte queste sono indicazioni precise che possono darci un quadro più realistico della situazione. Ecco, questo lo faremo in modo più sistematico, perché noi, ecco, intendo dire, noi stiamo producendo dei materiali con scarsi mezzi finanziari, quasi nulli, però questi mezzi materiali sono di produzione nostra, cioè noi usiamo le immagini che riceviamo dai canali russi e le trasmettiamo con il nostro commento, con le nostre valutazioni indipendenti. Però molta roba che viene data dai canali russi e che noi possiamo utilizzare, possiamo dargliela, e quindi ci organizzeremo per dare questa cosa che costituisce una spesa nulla, cioè in questo momento io sto imponendo un telefonino, il mio telefonino, uso Facebook per comunicarvi queste cose, uso Facebook perché mi dà la registrazione, ma uso anche le immagini che vengono dalla Russia che non ho prodotto io, quindi mi pare che stiamo facendo in questo modo, potremmo fare un servizio migliore, insomma. Quindi ci muoveremo in questa direzione per darvi durante la giornata più materiali, magari con la traduzione diretta in vivo come sto facendo adesso, certo se dovessi sottotitolare questa trasmissione o un'altra analoga mi ci vorrebbero il lavoro di 4-5 persone nel corso di diverse ore e per diversi giorni, quindi si può fare così più semplicemente, credo che questo sia un modo di trasmettere comunque parecchie cose che sono utili per tutti, vedremo poi quanta gente sta guardando. Mi scrive per esempio Claudio Giannone, purtroppo ha ragione, non sappiamo nulla della vita interna della Russia, ma aggiungi, ma forse sono loro che ci nascondono le informazioni. Caro Giannone, non sono loro che ci nascondono le informazioni, anzi loro vorrebbero, ma intanto i mezzi che hanno a disposizione loro sono assolutamente inconfrontabili con quelli occidentali, loro hanno Russia Today in inglese, ma non hanno la potenza della CNN, della BBC eccetera, non credo che loro nascondano nulla, anzi eccoli qua, sono qui in diretta, hanno fatto in modo che noi li potessimo vedere e lo fanno in tutte le direzioni, quando non chiudono i canali, per esempio in Ucraina hanno chiuso i canali russi e quindi gli ucraini non possono più vedere il canale russo direttamente, se lo devono vedere attraverso internet, sempre che gli lasciano la possibilità, quindi non dipende da loro quello che noi sappiamo di loro, dipende dai nostri canali televisivi, come mai i canali di Stato italiani 1, 2, 3 non si occupano di queste cose se non estremamente, in modo estremamente raro, pochissimo sappiamo di loro e quel poco che ci arriva è spesso, come voi sapete, diciamo così, fortemente commentato in modo ostile, in modo non obiettivo, non onesto sostanzialmente. Ci si presentano sempre i russi in modo e in una forma come se fossero estranei a noi. Io ricordo a tutti che Tolstoi è russo e si legge in Russia molto più di quello che si legge da noi. Dostoevskij, Gogol,
è tutta roba russa, è cultura italiana. Il teatro russo ha fondato il teatro europeo praticamente, tra l'altro durante il periodo sovietico. Quindi, come dire, noi sappiamo niente, ma non è per colpa loro se noi non sappiamo niente, è essenzialmente per colpa dei nostri media. E non è casuale, non è solo una distrazione culturale, se mi consentite, è una scelta, è una precisa scelta. E quindi questa questione riguarda noi, riguarda il nostro sistema informativo. Questa è la mia risposta. Dice il mio amico Ivan Kaka, dice: io vado in Russia, signor Chiesa, ci vado sempre ogni 3 mesi, ti posso dire che somigliano più i russi, beh, scritto in italiano approssimativo, somigliano più russi che americani, con la cultura americana noi non c'entriamo niente. E poi risponde un altro Uka, Usaver Uka, è vero, condivido, siamo d'accordo, chi conosce la Russia lo sa benissimo, che i russi, se li guardi da vicino, il primo colpo, la prima impressione che ti provoca è che sono uguali a noi. In realtà però amici non sono uguali a noi, non perché siano peggiori, è semplicemente perché non sono Europa. Sono Europa per un certo aspetto, hanno fatto parte della cultura europea, fanno parte integrante della cultura europea, ma hanno un piede in Asia. Questa è una delle cose importanti, hanno un piede in Asia. Hanno un piede e una parte della loro testa in Asia. Il loro tempo, peraltro, è anche diverso dal nostro tempo, perché loro vivono in un paese la cui vastità è tale che il tempo di percorrenza, il tempo mentale dei russi è diverso dal nostro. C'è un bellissimo proverbio, non so quante volte l'ho già raccontato qui o là, ma ve lo racconto. Dice, c'è un proverbio bellissimo russo che dice: per noi 100 chilometri non sono distanza e 100 anni sono solo un sospiro. Ed è un proverbio, un modo di pensare, assolutamente corrispondente alla verità. Loro hanno un altro tempo, quindi è un altro tempo, il tempo è determinato dallo spazio in cui vivono. Quindi non sono uguali a noi, la loro mentalità è diversa. Loro, cioè, per esempio, a differenza di noi europei che abbiamo, nei nostri millenni di storia, abbiamo dovuto attraversare fiumi che non si gelano, quindi bisognava guadarli, bisognava avere le barche. Noi abbiamo dovuto attraversare le montagne, parlo di noi italiani, perché le montagne sono alte, ma voi pensate all'immenso spazio asiatico della Russia, dagli Urali in là, che è praticamente senza un ostacolo, non c'è un monte, è una pianura sterminata, la taiga, la steppa, e nello stesso tempo, durante l'inverno, i fiumi gelano e quindi non sono un ostacolo, si possono attraversare a piedi. Ecco, la loro idea dello spazio è diversa dalla nostra, anche perché loro hanno avuto uno spazio diverso da attraversare, nel quale vivere. Anche nella parte europea della Russia, tra l'altro, basta leggere il Placido Don di Sholokhov per capire che gli abitanti di quelle terre hanno una psicologia diversa dalla nostra, perché hanno una terra diversa, uno spazio diverso. Quindi in qualche misura il processo di avvicinamento culturale è importantissimo, perché in questo modo li si possono interpretare meglio. Sta parlando dell'Ucraina, attenzione, adesso devo riprendere il discorso. Era una telefonata dall'Ucraina. Si sta parlando del Donbass. Noi, dice, abbiamo molti amici in Ucraina, dice Putin. Parla di una telefonata di un ucraino che ha chiamato, ma purtroppo io stavo parlando d'altro e non ho sentito. У него есть у Медведчука есть свои собственные убеждения,
Я считаю, что он украинский националист. Ну, ему не нравится такое определение, он считает себя просвещенным патриотом Украины. Parla di questo signore che ha telefonato, credo che si chiami Medvedchuk, personaggio pubblico, che è un nazionalista russo, dice, che ha collaborato con le forze più estreme, di estrema destra, che ha collaborato, ha sostenuto i movimenti ucraini di simpatia nazista. Основана на фундаментальных, если можно так сказать, трудах, тоже, скажем условно, украинских националистов, которые писали свои работы еще в 19 веке. Letterati, teorici che hanno basato le loro idee sulle idee del nazionalismo estremo russo. Tutti costoro però hanno sempre detto che l'Ucraina indipendente deve essere federativa ed adesso noi stiamo osservando che un'idea centralizzata dell'Ucraina non può che produrre delle forti tensioni interne per il carattere interetnico, non multietnico di quell'area intera in cui si trova l'Ucraina. Независимости Украины и украинского национализма, некоторые из них вообще не видели, кстати говоря, Крым в составе Украины. Tra l'altro molti di questi nazionalisti non erano favorevoli alla presenza della Crimea dentro l'Ucraina, proprio perché la Crimea era fondamentalmente a stragrande maggioranza non ucraina, cioè russa. Ecco, il nome Medvedchuk. Questo però non impedirebbe di per sé buone relazioni con la Russia, perché dovrebbero esserci cattive relazioni per la Russia per questo tipo di persone? Non c'è ragione. Perché compromettere i rapporti che c'erano sempre stati tra la Russia e l'Ucraina, le infrastrutture comuni, le imprese comuni che si sono creati durante il periodo sovietico e che erano utili per tutti, a prescindere, a cominciare da quelle che riguardano i gasdotti, per esempio, costruiti durante il periodo sovietico, che potevano servire agli uni e agli altri dopo la creazione dell'indipendenza dell'Ucraina 25 anni fa. Non c'era bisogno di distruggere tutto questo, di comprometterne il funzionamento, perché ciò ha prodotto dei danni reali anche alla popolazione ucraina. Basti pensare a tutti gli ucraini che lavoravano nelle imprese congiunte russo-ucraine e che adesso sono tutte in difficoltà o addirittura sono state chiuse. Certo, dice Paolo Poli, ci sono rancori non dimenticati risalenti all'epoca di Stalin, ma sicuramente è evidente, quelle terre sono passate da una parte all'altra, però va ricordato, questo lo dico io, molti se lo dimenticano, e in Ucraina e anche in Italia, che l'Ucraina è stata fatta dall'Unione Sovietica, non esisteva l'Ucraina prima, basti ricordare che il patto Molotov-Ribbentrop di cui tanto si è parlato ha incamerato nell'Ucraina, e tra l'altro non solo nell'Ucraina ma anche in Lituania, una parte importante del territorio polacco. L'Ucraina per una parte grande è polacca, così come la Lituania per una parte grande è polacca, e le frontiere che sono state definite dal trattato Molotov-Ribbentrop hanno definito le frontiere attuali. Quindi se dovesse saltare quell'idea e dovessero rimettersi in discussione tutto, l'Ucraina perde subito la parte polacca dell'Ucraina. La regione di Lvov è in gran parte di provenienza polacca. In Polonia ci sono associazioni di proprietari terrieri
con 100.000 persone che rivolgono indietro le terre polacche, le loro proprietà personali. Quindi stiamo attenti quando diciamo i vecchi rancori sono vecchi rancori, ma io faccio una spiegazione normale. Avevamo ragione di avere dei vecchi rancori con la Germania, ci ha fatto la guerra, o perlomeno ha fatto la guerra al popolo italiano insieme ai fascisti, bene, però nonostante ci sia stata la seconda guerra mondiale abbiamo fatto l'Unione Europea, no? Quindi ci siamo messi insieme con i tedeschi sulla base di un accordo reciprocamente vantaggioso, no? Bene, allora che cosa vuol dire? Vuol dire che dobbiamo rivedere le frontiere in Ucraina per dare soddisfazione a chi? A che cosa serve rimettere in discussione? Significa semplicemente aprire 5, 6, 10 conflitti interni all'Europa. Non si può fare, non ha senso. Non ha senso, ha molto più senso mettersi d'accordo. La propaganda ucraina, come dice Paolo Poli, ha ragione, punta essenzialmente su questo, ma è una propaganda senza senso. Io ripeto, se volessimo mettere in discussione gli accordi di Yalta, hanno riconosciuto quel tipo di frontiere, non esisterebbe l'Ucraina, parliamoci chiaro, non esisterebbe l'Ucraina, e non solo sul fronte est, ma anche sul fronte sud-occidentale, perché? Ma perché un pezzo di Ucraina non è Ucraina, sono pezzi di territori, ci stanno diverse popolazioni. Ci stanno i rossini, per esempio, ci stanno gli ungheresi, ci stanno diversi popoli là dentro. Allora, questi popoli devono decidere se vogliono stare insieme sotto un unico Stato, ma allora con la loro autonomia. Anche noi abbiamo un altro popolo nel nord dell'Italia che si chiama Alto Adige. Sono tedeschi, anzi sono austriaci, ma abbiamo trovato un modo di convivenza. Non ci sono drammatici danni, anzi è una regione che sta molto bene. Quindi il ragionamento è che bisogna smetterla di odiare la Russia, per esempio, nel caso ucraino, di odiare la Russia. Tutto questo è artificiale, è stato costruito per ragioni politiche. Tra l'altro è stato costruito con i soldi americani e canadesi e anche britannici. Quindi questo odio ha una ragione d'essere storica, bene, questa ragione storica va presa, ciascuno studierà la storia come ritiene opportuno, ma i figli di questi antenati vivono adesso. Allora il problema è: come mai in Ucraina c'è un odio antirusso così forte, mentre in Russia non c'è un odio antiucraino? Spiegatemi questo. In Russia non c'è nessun odio, milioni di famiglie russe sono legate alle famiglie ucraine, milioni. Tutti i miei amici, senza eccezione alcuna, hanno qualche parente o amico molto stretto in Ucraina. Quindi io non trovo in Russia uno spirito anti-ucraino. Tra l'altro a Mosca è pieno di ucraini. Quindi è tutto molto artificiale e serve a scopi molto precisi, che sono quelli di spaccare e di mettere l'Ucraina contro la Russia e di farle entrare nella NATO per poter avanzare i missili strategici degli Stati Uniti d'America a 300 km da Mosca. Questo è lo scopo, uno scopo di guerra. Questo bisogna capire, gli europei questo devono capire. La signora Boldrini, per esempio, che è presidente della Camera, dovrebbe studiare un po' di storia, dovrebbe mettersi sui libri e cercare di capire bene che cosa sta succedendo, perché poi finisce che lei stringe la mano ai nazisti ucraini e forse non se ne rende neanche conto. Adesso riprendiamo il discorso sull'Ucraina. У нас сейчас тоже не ахти как, но все-таки подросло на апреле этого года 624 доллара в месяц, среднее. А там, на Украине, 251 стало. При этом... Il reddito, sta dicendo Putin, il reddito dell'Ucraina è sceso a 250 dollari medi al mese. Горячая и холодная вода выросли, соответственно, nel corso degli ultimi tre anni. Le pensioni sono state ridotte del 45% in tre anni. Se continua così in Ucraina ci saranno dei problemi seri. Quindi tutto questo sta trasformandosi in un boomerang contro la popolazione ucraina stessa.
a un certo momento anche loro se ne renderanno conto. Quali saranno le conseguenze, dice Putin, che riflettono loro. E c'è un problema di rispetto della storia comune. Abbiamo avuto un pezzo di storia comune. Qualcuno vuole andare in Europa, bene, nessuno glielo impedisce a quelli che vogliono andare in Europa, ma tengano conto del quadro complessivo, degli interessi della gente, del popolo. Pensano davvero che sia così facile entrare in Europa? Io mi auguro soltanto che questa fase, questo periodo sarà finito il più presto possibile. Luca Urbinati dice, sì, c'è sempre un territorio conquistato con la forza che prima era di qualcun altro, ma è evidente, si tratta di vedere, è esattamente così, si tratta di vedere fino a che punto si rimane agganciati alla storia e si cerca di porre un punto di riferimento rispetto al quale ci si muove in un'altra direzione. È ovvio che quella è un'area che è appartenuta a diversi imperi, c'è stato l'impero austro-ungarico, poi è crollato l'impero austro-ungarico e tutti i confini sono stati modificati, poi c'era l'impero zarista, l'impero russo, che è crollato e è stato sostituito da un altro impero, tra virgolette, che è l'impero sovietico. Poi è crollato anche l'impero sovietico. È evidente che tutto questo ha prodotto effetti devastanti su milioni, decine di milioni di persone che si sono trovati sballottati dall'uno all'altro. Allora, a questo punto, in questo momento, sono i russi che si sono trovati più sballottati di tutti da un paese all'altro. Riguarda questo, riguarda l'Ucraina, riguarda la Georgia, riguarda l'Armenia, le tre repubbliche baltiche, la Polonia. La situazione va in qualche misura normalizzata per un lungo periodo. Per esempio le repubbliche baltiche, anche loro hanno da rivendicare qualcosa nei confronti della Russia. Ci sono molte opinioni differenti, naturalmente, molto, anche molto differenti, anche molto contrapposte. E tuttavia nessuno minaccia l'indipendenza dell'Ucraina e delle repubbliche baltiche adesso. Perché strillare sul fatto che la Russia vuole riconquistare? Non è vero, semplicemente non è vero. La Russia non vuole riconquistare affatto il Baltico. Chi conosce la politica russa sa che questo non è nei progetti, non è nei programmi, non è assolutamente prevista una qualunque attacco sulle repubbliche baltiche. La Polonia ha costruito un alto muro che la separa dalla regione di Königsberg, di Kaliningrad, la ex Königsberg, dove è nato tra l'altro Kant e ha studiato Kant. Ma chi è che può pensare seriamente che la Russia abbia nei suoi piani l'invasione della Polonia? Non esiste. Questo è un rinfocolare sistematicamente i cattivi ricordi del passato. Questo sì, ma a chi serve se non è vero? La domanda è molto semplice. Se qualcuno ha qualche idea che la Russia di oggi, che non è l'Unione Sovietica, che non è neanche l'impero zarista dei tempi, vuole invadere l'Europa, ma tiri fuori gli elementi, le prove. Non ci sono queste prove, non esistono. E quindi la domanda è, ma che cosa state raccontando? Che cosa anche i nostri giornali stanno raccontando agli italiani? Perché le truppe della NATO hanno costituito cinque nuovi punti di comando? Perché la Lituania, l'Estonia e la Lettonia sono state trasformate in basi militari della NATO? A chi serve tutto questo? Molto semplice. Se ci sono le prove, tiratele fuori. Non ci sono prove in realtà. È tutto lì. Quindi si tratta proprio di una mentalità che non è la Russia in questo momento che sta creando questa situazione. Non
non viene dalla Russia questa minaccia. Allora no, uno dei compiti che io mi sono proposto è quello di dimostrare che i russi non ci sono ostili, non c'è da parte loro nessuna minaccia ostile. La minaccia viene dall'Occidente verso la Russia, e del resto basta guardare la geografia delle basi militari americane intorno alla Russia, intorno a tutta la Russia, quella europea, quella asiatica, quella del mar, dell'Oceano Pacifico, per accorgersi che la Russia è circondata di basi americane. Dove sono le basi russe? Non risulta. Quindi in qualche misura questo è quello che noi dobbiamo riflettere a fondo su una politica italiana, per esempio, che sia corrispondente alla realtà, non dico altro, dico semplicemente alla realtà dei fatti, e quindi scopriremo che noi abbiamo tutto il vantaggio di avere un rapporto con la Russia, come del resto abbiamo avuto anche durante la Guerra Fredda. Anche durante la Guerra Fredda, c'era la Guerra Fredda, ma noi commerciavamo con la Russia, e come? L'Italia era il paese numero uno dei rapporti intercommerciali, diciamo, industriali, produttivi con la Russia. Cosa ce lo impedisce adesso? Dove sta la minaccia russa dopo il crollo dell'Unione Sovietica? In che cosa consiste? Noi potremmo esportare la un'enorme quantità di materiali, tecnologie di cui loro hanno bisogno, infrastrutture di cui loro hanno bisogno. Noi potremmo fare le loro strade, l'alta velocità, per esempio. Noi potremmo produrre una valanga di posti di lavoro nel rapporto con la Russia. Noi potremmo avere rapporti molto intensi con le loro università e quindi con i loro progetti. E potremmo portare a questi progetti la nostra capacità tecnologica, che è grande, la piccola e media impresa, che è grandissima. Tutto questo. E poi potremmo comprare da loro, come stiamo facendo, il gas. Dove sta la minaccia russa? Tutto questo è estremamente, estremamente dannoso. Estremamente dannoso. Ecco, esatto, sì, appunto. Paolo Poli mi dice: vedi l'apertura, tentativi di apertura della Merkel e l'immediato scoppio della faccenda Volkswagen. Ma è evidente, cioè, l'Europa è una colonia degli Stati Uniti e i nostri governi, tutti i governi europei, hanno seguito pedissequamente la linea degli Stati Uniti, la quale è una linea che non presuppone, cioè che non prevede, anzi esclude di poter prevedere che ci siano interlocutori mondiali, non dico a pari livello con loro, ma in grado in qualche misura di avvicinarsi. Non lo vogliono. Non lo vogliono nei riguardi della Russia, e la Russia sfortunatamente per loro ha il potenziale militare strategico per metterli in discussione, e non lo vogliono con la Cina. Quindi tutto quello che sta accadendo deriva dal fatto che gli Stati Uniti rifiutano di riconoscere che il mondo attuale non è governabile da loro. Questo è il punto fondamentale, e fino a che negli Stati Uniti non prevarrà una linea realistica, noi saremo sotto la minaccia di una guerra. Molti non lo capiscono, una delle altre cose che io ribadisco sempre è: molti non capiscono che noi siamo sotto la minaccia di una guerra nucleare che avverrà sul territorio europeo, in primo luogo sul territorio europeo. Quando la gente capirà questo, comincerà a capire anche che noi dobbiamo stare molto attenti a continuare sulla linea adottata negli ultimi anni, perché questa linea ci mette nel mirino di un'eventuale ritorsione russa. Questo è il punto. Gli americani stanno costruendo un sistema strategico di primo colpo nucleare. Quando arriveranno alla convinzione che sono in grado di colpire la Russia senza essere a loro volta colpiti, noi saremo vicinissimi alla guerra. E aggiungo però che sicuramente la Russia riuscirà a colpire gli obiettivi in Europa, che sono i più vicini, saranno quelli che saranno colpiti per primi. Quindi anche se gli americani potrebbero evitare di essere colpiti, cosa che io non credo, perché il potenziale strategico russo è enorme ed è potentissimo, anche se gli americani si illudessero di non essere colpiti, noi saremo colpiti comunque. Questo bisogna spiegare agli italiani: noi saremo colpiti comunque e saremo finiti, tutte le nostre ricchezze, la nostra bellezza andrà in fumo, e andremo in fumo anche noi direttamente. Come non capire queste cose? Solo se restiamo accecati da questa visione
senza nessuna prospettiva di vita. E consentitemi di aggiungere, poi vi lascio perché io anche ho altre cose da fare, tra l'altro devo scrivere il pezzo, il servizio che voglio fare sulla mia visita sul ponte di Kerch, vi lascio quindi, ma con questa ultima considerazione, noi stiamo di fatto aiutando coloro che sono insensati e che stanno preparando la guerra. Questa è una delle questioni vitali che è collegata anche con un problema politico più generale. Molti qui da noi continuano a ragionare nei termini del XX secolo, che non sono più quelli attuali, consentitemi, non è più così, è cambiato il mondo ma in modo radicale e noi continuiamo a ragionare nei termini del passato. Guardate che qui lo scontro non è più tra destra e sinistra, è tra sopra e sotto. Noi siamo tutti sotto, sopra ci sono dei dementi che stanno preparando la guerra. E quindi la questione è diventata vita o morte. Vita o morte per noi, uomini, donne, bambini, vecchi. E vita e morte per la natura, per gli animali, per le piante che ci circondano. Questa è la grande disputa. Poi dopo vedremo tutte le altre. Ma la vera questione che abbiamo di fronte è salvare la vita, la nostra vita, la nostra pelle. Questo è il punto centrale di questo momento. Quindi quando io dico, per esempio, che bisogna uscire dalla NATO e trasformare l'Italia in un paese neutrale, dico una cosa che significa vita, significa sopravvivere, o comunque significa aumentare di gran lunga le nostre possibilità di sopravvivenza. Questo non è un punto secondario, quindi vi prego, tutti quelli che state ascoltando, che non l'avete ancora fatto, andate a firmare su change.org l'appello del Comitato No Guerra Non Nato. Bisogna arrivare a 100.000, 200.000 persone che sollevano il problema. Non credo che sarà facile uscire dalla NATO, intendiamoci. Non ci penso neppure, sarà molto difficile, molto pericoloso. E tuttavia dobbiamo farlo, proprio perché uscire sarà difficile e pericoloso, perché c'è qualcuno che ce lo vuole impedire. E per fare in modo che si realizzi almeno questa possibilità, occorre che noi siamo a milioni a chiedere. E se saremo in milioni a chiedere, sarà molto difficile dire che questo problema non esiste. Quindi vi prego, andate su change.org, cercate l'appello del Comitato No Guerra Non Nato, stiamo costruendo un'organizzazione nazionale, abbiamo già 50 punti di riferimento sul territorio, scrivetemi se volete sapere come rintracciarli, io vi dirò dove e con chi comunicare, ma innanzitutto andate a firmare. Adesso siamo circa 30.000 che hanno già firmato, pochi, ma non sono neanche zero, sono tanti dal punto di vista del fatto che molti non sanno neanche che cos'è la NATO e molti, moltissimi purtroppo non sanno in che situazione ci troviamo. Ecco, vedo, Ale Belotti ha già firmato, grazie Ale, grazie Ale, è un contributo importante, andate anche voi, è facile, è una cosa che non costa una gran fatica, ma che costa per coloro che vogliono preparare la guerra molto, molti problemi. Noi dobbiamo creare loro il più possibile dei problemi. Adesso vi saluto, vi ringrazio perché siete stati con me, non riesco a vedere quanti siamo stati, ma insomma, adesso tutto quello che abbiamo detto qui va a finire su Pandora TV e sulle pagine Facebook mia e di Pandora TV. Chi vuole rivederselo se lo va a rivedere, chi vuole intervenire nella discussione, vedo che anche altri stanno firmando. Insomma, in poche parole, tutto quello che possiamo fare insieme, facciamolo insieme perché siamo in un momento importante della storia nostra e dell'umanità intera. Ciao, arrivederci a tutti e grazie di essere stati con me.